Allora, buonasera a tutti, mi sentite? Sì. Grazie a Roberto per averci invitato. Io sono Silvia Piras, ma rappresento appunto l'associazione, le mie socie stanno tutte là. Appunto faccio i miei complimenti a Taqwa per la grafica, ma soprattutto per il contenuto appunto di questo fumetto. Promesa sta appunto, come ha detto Roberto, per promozione Mediterraneo e Sardegna. Non promuoviamo prosciutti e salami, ma bensì promuoviamo il dialogo, la condivisione, la mediazione tra individui dalla base, per poi con la presunzione forse in futuro di contribuire e condividere alla convivenza pacifica tra i popoli, non solo nel Mediterraneo ma anche oltre. È un'utopia forse, non lo so, noi ci proviamo. Come lo facciamo? Lo facciamo soprattutto con i giovani, è il nostro target preferito nelle scuole. Lo facciamo attraverso l'educazione non formale e la progettazione. L'educazione non formale comprende attività che vanno dal role playing al brainstorming, dove noi stimoliamo i ragazzi delle scuole più variate, dalle elementari sino a praticamente alle superiori, su quesiti appunto come conflitto, diversità, conoscenza, paura, rabbia e molti di altri di questi appunto concetti di cui abbiamo parlato sino ad ora. Io non voglio essere ripetitiva perché voi avete detto tutto, avete estrapolato, avete sviscerato tutto ciò che deve essere e che non deve essere. Però io volevo appunto dire due concetti importanti, uno è quello del conflitto, no? E uno è quello della diversità. Che cos'è il conflitto? Perché qua il conflitto non è stato nominato, il conflitto è in noi stessi. Non è solo a livello internazionale tra popoli, è noi stessi. Noi entriamo in conflitto anche con il nostro vicino di casa, semplicemente perché ha la radio troppo elevata. Ma entriamo anche in conflitto nel momento in cui ci troviamo a scegliere se dobbiamo mettere il velo o non dobbiamo metterlo, oppure la maglietta rossa o la maglietta bianca. Quindi figuriamoci poi a livelli più alti. La diversità che cos'è? Siamo tutti diversi. Io non sono uguale a lei, non sono uguale a lui, a nessuno sono simile, non sono neanche uguale a me stessa, neanche durante il percorso della mia giornata e neanche durante il percorso della mia vita. Quindi questi due concetti non sono sempre in accezione negativa, possono essere anche un'accezione positiva. Che cos'è che rovina però queste due variabili? Ce ne sono altre due, una è la rabbia e una è la paura. Abbiamo parlato di paura, la paura del diverso. Ci fa paura il diverso, ma perché allora non ci mettiamo a conoscerlo questo diverso? Non gli facciamo delle domande? Perché non andiamo appunto, come abbiamo fatto oggi, partecipiamo appunto a questi eventi, ma non solo. In autobus, quando sentiamo i commenti, no, di qualcuno poco piacevoli, chiediamo a quella persona che ha un colore diverso, che ha una religione diversa, ma qual è la tua religione? Che cosa dice la tua religione? Da dove vieni? Questo a volte ci potrebbe aiutare a superare la paura, perché la paura, se viene reiterata, porta alla rabbia. E la rabbia, se non viene veicolata bene, porta a questi attacchi. Attenzione, perché non è solo Parigi. Parigi è la tragedia più grossa che possa accadere all'interno della nostra terra, ma è anche nella quotidianità. Noi facciamo terrorismo ogni qualvolta guardiamo storto una persona che semplicemente ha un colore diverso o semplicemente professa un'altra religione, crede in un'altra religione. Ma poi io mi chiedo, quale religione? Alla fine ciò che governa tutto ciò non è nessuna religione. Io volevo concludere semplicemente con due cose, perché voglio essere breve e non voglio annoiare nessuno. La prima è informare. Informare vuol dire confrontare, facciamo rete, confrontiamoci, collaboriamo, sentiamo più voci e poi da queste traiamo la nostra conclusione, che può essere positiva o negativa. L'importante è che sia nostra. È quello che noi cerchiamo di insegnare ai nostri ragazzi, cerchiamo di stimolare, cerchiamo di farci un'idea nostra, che non sia veicolata, introdotta dai mass media, come è già stato detto dagli altri, o da qualcuno o dai signori del potere, io li chiamo così. Perché poi il secondo messaggio è dovuto anche ai fatti che sono accaduti. Noi esprimiamo tutta la nostra solidarietà, non solo a Parigi, ma a tutti quei paesi che sono continuamente bombardati e devastati dalla guerra. Non è Allah che dice questo, è il Dio denaro che decide questo. E con questo concludo e vi auguro un buon proseguimento.